La difesa centrale praticamente parte basso, però Camara, Manfred, parte il cross, la testa di Semeraro, non controlla Manfred, è di nuovo lui in possesso di palla e arriva il Modica in vantaggio, il gol di Alessandro Prezzabile. Cantano i gruppi organizzati dei tifosi del Modica. Che non hanno mai smesso di incitare la propria squadra. Modica è una squadra molto tecnica che chiaramente viene penalizzata quando il pallone è difficile da controllare. Palla sfiorata da Marianna Babei ed è ancora corner per il Santa Croce. Parte Camara, la testa di Semeraro, quella di Prezzabile ad allontanare, Manfred disturba. Occhio Gomez, vince il contesto con Aprile, poi c'è il raddoppio di Catasciato, ancora Gomez, bello Messina che è rimasto da quella parte dal corner, occhio perché il pallone arriva nella zona di Semeraro che trova il gol dell'1-1. Bravo Messina ad andare via e fare uscire Gomez, occhio perché ora il Santa Croce prova anche ad attaccare. Camara, la sovrapposizione di Bellina. Camara cerca spazio per il sinistro. Palla rimpallata da Diop che poi con la testa rinvia per Azzara. Finisce qui il primo tempo 1-1 tra Modica e Santa Croce. Gli applausi dei tifosi del Santa Croce per Diego Bellina. Devono essere chiaramente soddisfatti della prestazione della propria squadra i tifosi giunti dalla vicina Santa Croce. Bello Gomez, il pallone lungo verso Ogbebor. Attenzione Ogbebor, Santa Croce in vantaggio, clamorosa dormita tra Diop e Ballatore, il Santa Croce è in vantaggio. La rimessa laterale battuta, c'è il fallo di Nunes. Ultimi 5 minuti di gioco. Scende anche Vindigni, rimane solo Guerci, la guardia del centrocampo modicano. Diop la mette Prezzabile, ribattuto il tiro a botta sicura da parte di Ravalli, un muro Ravalli. Prezzabile. Fallo su Prezzabile da parte di Nunes. Parte Grasso, sicura la presa di Brunetti. Prova Vindigni il tiro, la devia Prezzabile. Su questa conclusione arriva il fischio finale, clamoroso al Barone. Il Santa Croce vince 2-1, lascia l'ultimo posto in classifica. Il Modica rimane in testa non per meriti propri, ma per demeriti altrui.